realtà reale, formazione e progettualità. Questi i temi trattati nel seminario di Yacht Design, apertosi giovedì 19 giugno, presso la Facoltà di Disegno Industriale del Politecnico di Milano. Un'aula gremita di studenti e di personalità del settore della nautica. Ucina ha scelto con grande piacere e orgoglio di partecipare e di patrocinare l'iniziativa del Politecnico di Milano, il Master in progettazione della nautica, essenzialmente nello spirito di contribuire a supportare l'esigenza di formazione nell'ambito del nostro Paese. È stata riconosciuta una voglia di nuove forme di insegnamento ed essenzialmente nell'ambito della progettualità è stata riconosciuta anche questa opportunità di costituire, di creare un master che in qualche maniera avvicina la realtà universitaria, la realtà didattica a quella della nostra industria. Un modo per avviare verso la realtà professionale le nuove generazioni, i nuovi studenti. Avete ha deciso di sponsorizzare questo master sul design industriale perché c'è un lato molto importante nella progettazione delle barche e coloro che frequentano questo master sono le nostre energie potenziali di domani, quindi per noi rappresenta un investimento importantissimo, sono ragazzi in cui crediamo molto e in cui potremo veramente cogliere grandi frutti domani se accetteranno le sfide che il futuro gli sa porre. Mi sembrano tutti quanti molto motivati a farlo e determinati. Capire quali possibilità di trasferimento ci sono al settore nautico e alla produzione nautica diffusa. Sono giovani, ambiziosi e preparati. Sono le nuove promesse dell'architettura navale che hanno debuttato con le loro idee al 43esimo Salone Nautico di Genova, partecipando alla quinta edizione della gara indetta da Vela e Motore, il mensile dedicato alla nautica, che quest'anno ha visto la partecipazione di Ferretti Yacht e Vismara Yacht Design. Diners dovevano realizzare il progetto di un day cruiser di 10 metri. A vincere è stato il progetto Mandrake 33 di Guido Boroli, Giulio Gatti e Paola Gorla, che hanno ritirato il premio da Alessandro Vismara. Si sono poi classificati ex aequo al secondo posto Michelangelo Lefante e il trio di Matteo Costoni, Andrea Botti e Daniele Poli. Terzo posto invece per il progetto ONI di Virgilio Castellana e Andrea Perroni. Mandrake 33 è stato studiato per essere una barca dalle linee classiche, eleganti e quindi che riprendesse un po' le barche di dimensioni più grandi. Abbiamo studiato questa barca che è un day sailor per vivere meglio lo spazio all'aperto, quindi con un pozzetto studiato con grandi spazi. Abbiamo posizionato un prendisole a poppa via della ruota del timone, mentre a prua via abbiamo posizionato delle panche che possono servire nelle soste in rada. Per gli interni sono stati studiati molto semplicemente ed è stato messo l'essenziale che può servire per una giornata di vela, per cui abbiamo una volta scesi dal tambuccio abbiamo il tower della pinna con intorno il necessario per una cucina, con subito a dritta un fornellino e a prua del ring centrale strutturale abbiamo una cabina, abbiamo più che altro una grossa cuccetta con l'albero passante. Inoltre c'è un piccolo bagno per le esigenze giornaliere. Abbiamo fatto una barca che fosse più leggera e veloce possibile, una barca penso più leggera di tutte quelle presentate al concorso, con solo 2600 kg di dislocamento e 1300 kg di zavorra. A livello di strutture abbiamo un po' copiato quella che è un po' la struttura utilizzata sulle barche da regata, da Coppa America in alcuni casi, con questa pinna attaccata sul tetto della tuga, questo anche per ricavare più spazio calpestabile all'interno perché abbiamo problemi di altezza. Di un day sailor il nostro concetto fondamentale che abbiamo voluto applicare alla nostra imbarcazione è quello di non considerare come di solito si considerano le barche un interno e un esterno, bensì cercare di fare uno spazio unico in modo tale che non vi sia più la distinzione tra pozzetto e
dinette, ma bensì la barca possa essere vivibile salendo da poppa, scendendo i 3 gradini delle scale fino all'interno della dinetta. Categoria motore, il bando richiedeva uno studio dei materiali impiegati su uno scafo da 43 piedi. Il tema è risultato ostico e alla fine, per la giuria, non è stato possibile assegnare il primo premio. Ci sono così 2 secondi ex aequo, Ignazio Chiappone, Filippo Dattolo e Luca Spedicato, che hanno proposto il progetto CDS, e Matteo Mai, Danilo Schiappati e Luca Vallebona per il progetto acrostico. Sempre per il motore... Nasce da una provocazione, perché gran parte delle imbarcazioni vengono progettate in modo simmetrico proprio per una facilità di estrusione della carena. Questa invece imbarcazione motore nasce da un'idea di renderla asimmetrica, nel senso le 2 viste, la vista lato di dritta e lato di sinistra sono asimmetriche, infatti c'è un camminamento, un passo avanti maggiore rispetto a uno dei 2 lati, proprio per questa idea di asimmetria. Questa è una prima idea progettuale. Un discorso anche di differenziazione delle zone, per cui abbiamo ridotto la zona prendisole a prua e eventualmente in navigazione è possibile utilizzare il divanetto poppiero come chaise longue, che non è proprio un vero prendisole, ma comunque una persona può sistemarsi comodamente in compagnia di qualcun altro. Per quanto riguarda i materiali abbiamo avuto 2 scelte, abbiamo deciso di utilizzare materiali derivati dall'architettura per i rivestimenti, per le murate e per i pavimenti, invece materiali fashion derivati dalla moda per quanto riguarda le sedute e tutto ciò che sono i pannelli della barca.